Si va dunque con la terza corsa e si passa dai 3 ai 4 anni, sono in 10 al via dopo il ritiro di Falina STT. Lo schieramento: 2 Flamenco Adri, 3 Fermellino, 4 Flashwind, 5 Flica LL, 6 Falcao Matto, in seconda linea 7 FBI Stellion, 8 Fly Matto, 9 Formidabile CAF, 10 Friulano Jet, 11 Falco Stella. Favori nettissimi per Flashwind, giocato un po' a tutte le quote. Allievo di Giampaolo Minucci, figlio di FaceTime Bourbon, è il netto favorito della prova. Ancora un centinaio di metri allo stacco. C'è l'errore di Falcao Matto, mentre sbaglia anche Flashwind. Numero 7 FBI Stellion squalificato, numero 4 Flashwind squalificato, numero 6 Falcao Matto squalificato. Anche per Falcao Matto. In terza posizione c'è Fly Matto. Numero 11 Falco Stella squalificato. Anche per Falco Stella una serie di rotture che ha decimato il gruppo. E fra questi appunto anche l'atteso Flashwind. 400 metri intanto in 39 per Fermellino, che conduce davanti a Flamenco Adri Fly Matto. Poi più indietro è rimasta all'esterno Flica LL, c'è ancora Friulano Jet e via via gli altri. 600 che se ne vanno in 47 con in vantaggio sempre Fermellino. In seconda posizione c'è Flamenco Adri che anticipa la risalita di Flica LL, va su Fermellino, lo attacca, si avvantaggia dopo 800 metri in 1, 2 e 4. Non è ancora passato però Fermellino in vantaggio. Alla scia c'è ora Fly Matto, mentre Flamenco Adri attacca all'altezza del chilometro in 1,17,8, sposta anche Formidabile CAF che va direttamente in schiena a Flamenco Adri a 500 dal palo, viene via in terza ruota. Ripetiamo, numero 11 Falco Stella squalificato. Con i due che vanno su Fermellino che tenta ancora la difesa. Si sta avvantaggiando Flamenco Adri, perché però sbotta di galoppo. Numero 2 Flamenco Adri squalificato. In vantaggio è sempre Fermellino, trova il varco per correre anche Fly Matto che sposta al suo esterno. Lo speed di Fly Matto insieme a Formidabile CAF, ultime battute, e sul traguardo emerge Fly Matto nei confronti di un terzetto formato da Fermellino, Friulano Jet e Formidabile CAF. 1,17,8 il ragguaglio conclusivo, vince Fly Matto, scuderia con Falcao Matto. E andiamo a rivedere le battute finali con il minimo sforzo. Fly Matto riesce a passare, c'è l'errore anche del numero 11 Falco Stella che cercava l'open stretch, e così vittoria per il numero 8 Fly Matto, mentre per il secondo Fermellino forse ancora avanti a Formidabile CAF, ma aspettiamo naturalmente per dare l'ordine d'arrivo ufficiale. 3 cavalli praticamente sulla stessa linea per il terzo posto, l'arrivo ufficioso 8-3-10. Questo dovrebbe essere dalla terza corsa Arcoveggio, con vittoria di Massimiliano Romano per conto di Martin Levakovic. Fly Matto per conto della signora Marina Rago.